Meta Guinness Questo è Meta Guinness e Meta Polvere Se hai una secata devi entrare il cappone E' già un po' buio però Il mio è Cheater 100% Ci può vedere alla tradizione irlandese E questa è Merda de Capallo Caccole de Toro Questa Vai inzuppamolo dentro l'altro Allora riproponiamo il tema della Merda accusa in polvere Stavolta però con l'aggiunta I porchi I porchi I porchi Tutto sporco Tutto sporco Questa è il piccio de Capra De Carpineto Mi sono passi sopra quello no? Mi sono passi sopra quello no? Il Cidro E' Sacro Il Cidro Il Cidro Il Cidro Il Cidro Il Cidro